Le mie passioni, passioni della mia arma, sono le povere duna, le pezzenti, le ignoranti, insomma, chi dica non hanno niente, manco l'occhio per chiangere. Le mie passioni sono gli scartati, gli sfardati, gli lazariati, gli malati abbannonati, gli carcerati scordati, gli picceridi affamati, spugliati d'inferno ed estati, anzi le muccarati. Le mie passioni sono le frati, le pace, le maci ammazzate con la lopara, serve innocente, martiriscente, mannate all'opatibolo per inglassarci lo culo a st'onorata società di delinquenti. Le mie passioni, sciato del mio cuore, sono tutti chi le capatiscono e non possono parlare, aspettando la grazia dello Signore che la va a far morire. A cos'è solo spedono di patire.